Nella mia carriera di anglista mi sono occupato ampiamente di 9 drammi e dei sonetti, ma ho sempre avuto diffidenza per il dramma e il personaggio di Amleto, entrambi decisamente scombinati, il primo nella struttura, l'altro nella testa e nell'animo. Dovendomene fare una ragione, ve ne do qualche motivo. Benché vestito di nero e malinconico, ma con il teschio in mano solo per mezzo minuto su circa 4 ore di spettacolo, è spesso personaggio ridanciano, con molti aspetti e atteggiamenti comici. Dall'inizio alla fine una sorta di fool dichiarato. Come direbbe sempre lui, con il suo fare spiccio, consideriamo. Fonte diretta di Shakespeare fu un precedente dramma, di cui sappiamo con certezza l'esistenza, per le prese in giro dei contemporanei, sulla presenza di un buffo spettro che come una pescivendola gridava vendetta. Il cosiddetto Ur-Hamlet, un testo che non ci è pervenuto, forse di Thomas Kidd, in cui forse Shakespeare stesso ebbe una mano o fece da attore. Nella sua interezza, ma senza lo spettro, la storia di Amleto era narrata nei libri terzo e quarto delle Gesta Danorum di Saxo Grammaticus, fine del XII secolo, pubblicato nel 1514, tradotto in inglese solo alla fine dell'Ottocento, in italiano da Einaudi nel 2000. Per vendicare il padre Orwendil, ucciso proditoriamente dal fratello, Amletus, si finge insania e stupidità. Stoliditas e inerzia sono le parole usate nel testo latino, insozzandosi platealmente, mostrandosi indolente, come in letargo, con esibizioni quali cavalcare il cavallo rivolto verso la coda, ma con guizzi di furbizia e saggezza, mescolando cioè astuzia e candore, parlando a sproposito, ma con intelligenza. Ripeto, assume modi grotteschi e fa gesti da gallo, colpisce di spada lo spione nascosto sotto un pagliericcio, smembrando, bollendo e dando in pasto ai porci il suo cadavere. Segue un'avventura in Inghilterra, dove acquista nomea di mago, e sviluppi della storia come in Shakespeare, ma al ritorno compie spettacolarmente vendetta sui nemici ed è acclamato re in un glorioso e lieto fine. Questa storia giunge all'Inghilterra elisabettiana, rinarrata con ulteriori lungaggini in una delle popolarissime Histoire tragique di François de Belforêt. Essa diede lo spunto a Shakespeare, e forse ad altri prima di lui, per mettere su un dramma divenuto popolarissimo nel primo Seicento in poi, con le profonde modifiche e gli sviluppi della trama che credo siano noti a tutti. Cominciamo dai nomi. Dal discusso e affascinante libro di Giorgio de Santillana, A Hertha von Dachend, Il mulino di Amleto, in italiano si trova tradotto da Adelphi, poco usato dagli esegeti di Shakespeare, per Amleto risulta un'ascendenza addirittura leggendaria, astrologica e cosmologica, ignota naturalmente a Shakespeare. Nell'Edda in prosa, compilata da Snorri attorno al 1220 su leggende norrene o scandinave, appare come Amlothi, il quale finge di essere un sempliciotto idiota per vendicare il padre assassinato. Il padre ha nome Eärendil o Orendil ed è il grande arciere, colui che è attivo con le frecce,
poi scritto anche Orendel, Erendel, Aurandil, è chiamato talvolta il più famoso arciere della mitologia, analogo di Orione il cacciatore e corrispettivo, secondo i due autori suddetti, della stella Freccia, ossia Sirio, la più luminosa del nostro emisfero, a Canis Major, che era il centro della cosmologia e della astrologia arcaiche. Anche nel poemetto anglosassone, in alfabeto runico, Christ di Cynewulf dell'VIII secolo, si saluta un Erendel, detto il più splendido fra gli angeli, inviati in terra e fra gli astri, nelle glosse identificato con la stella del mattino, Venere. Nei due casi, cioè, il padre di Amleto si connette con un astro che annuncia un qualche avvento o la primavera del giorno. Amleto, a sua volta, come si dice in alcuni versi del poeta Snebjorn, IX secolo, citati nell'Edda in prosa e che si trovano anche online, si riferiscono, questi versi, sono 4 se ben ricordo, alle 7 fanciulle del mare che macinano la farina di Amleto, che è il custode del grande gorgo da cui scaturiscono e in cui precipitano tutte le acque, e che nel Medioevo, e al quale il Medioevo si intitolava un favoloso mulino che macina la farina del mare, e cioè gli scogli, la sabbia, il sale, l'oceano stesso e le basi del mondo, identificato con il maelstrom dall'analogo significato, corrente che macina, a nord-ovest della Norvegia, vortice che inghiotte tutte le acque, variamente inteso come entrata nel regno dei morti, via per giungere agli antipodi, o comunque a un mondo ai limiti e al di fuori di quello conosciuto. Semplifico naturalmente al massimo queste complicazioni. Così nel Medioevo Amleth, oppure Amlache, Amlaide in irlandese, ancora badate senza l'H iniziale, acquisita in epoca elisabettiana, forse anche perché il nome è confuso e si intreccia con quello diffuso di Hamnet, dato al figlio di Shakespeare morto bambino. Questo nome, dicevo, diventa nome comune per lo scimunito, l'idiota del villaggio. E cioè nel nome stesso, l'eccelso, la cosmologia e il miserevole si toccano e si confondono. Un'aura luminosa coesiste con l'atteggiamento e la realtà del demente e dello stolto, dell'idiota. Subito dopo aver parlato con lo spettro del padre, che ha il suo stesso nome, l'Amleto di Shakespeare annuncia che forse, magari, perchance, assumerà una antique disposition, che è una sfida per il traduttore e per l'esegeta. Antique, dall'italiano antiquo, aveva assunto il significato di grottesco, strambo, stravagante, strampalato, squinternato, e di qui un po' matto, un mezzo folle. Antics sono del resto anche oggi le sceneggiate o le buffonate dei bambini arrabbiati e degli intrattenitori da salotto e televisive, ma quello che dice Shakespeare, put on, non è necessariamente fingere, non tanto fare o recitare la parte del matto, bensì assumere un atteggiamento da matto, farsi passare per matto. Amleto rimarrà sempre al di qua della follia, come già nelle fonti. Ma facendogli il verso, T.S. Eliot scriveva che less than madness and more than feigned, cioè non è proprio pazzia, ma non è neanche del tutto finta.
Ora, da quel momento e in più occasioni, col re assassino e usurpatore, con Polonio, Ofelia, gli amici di cui non si fida, la madre stessa, gli attori, in scene e situazioni cruciali, ovvero per il solo gusto di farlo, quando gli va, per lunghi tratti Amleto parla strambo, bizzarro, strampalato e passa per tonto. Guai a dimenticarlo. Questo suo vaneggiare si sospende fra senso e non senso, che per sua natura il non senso fa anche ridere. Nei soliloqui sì, scava nel profondo dove c'è dubbio e rabbia, e nel farsi del pensiero una sorta di pre-stream of consciousness regolato. Spesso i due modi si intersecano e senza questa conoscenza, consapevolezza di una duplicità, non capiamo nulla del personaggio, lo fraintendiamo totalmente. Nella tradizione occidentale, il più lontano precedente di personaggi che si fingono matti o scentrati per ottenere vendetta e la sovversione di un potente è Lucio Giunio Bruto, il nipote di Tarquinio il Superbo, che giura vendetta per la violazione e il suicidio di Lucrezia e che nella storia di Roma Tito Livio descrive dal carattere completamente diverso da quello che dava a vedere, risolto a cercare la sicurezza nel disprezzo, facendo apposta l'imbecille. Noto che l'appellativo Bruto, Brutus, indicava proprio questa sua stultizia selvatica. Dato il poco latino che gli attribuiva Ben Jonson, Shakespeare poteva conoscerne la storia nella traduzione di Philemon Holland. Ora, nel Medioevo questo insipiens aveva una sua divisa, portava vestiti laceri, sporchi e stracciati, il capo rasato, alto, con tonsura a corona, una grande mazza, ed assume il ruolo di trickster, il burlone, che spregia e sbeffeggia i potenti parlando liberamente. E nella leggenda arturiana lo stesso Tristano, anche lui noto a Shakespeare, di per sé sofferente di amore folle, per riavvicinare Isotta adotta lo stratagemma di farsi passare per folle. E nella Folie Tristan, in antico francese, da tipico amans che diventa amens, si fa passare per folle, si veste da folle con le caratteristiche suddette, la tonsura, le vesti stracciate, dicendo frasi scurrili, oscenità, lazzi e discorsi liberi al re Marco. E già gli si attribuisce, a lui per primo, una malinconia, melanconie, è la prima uso francese della parola, proprio qui, esattamente come sarà per Amleto, per questo creduto pazzo d'amore.